Musica Quando hanno levato le bouncers comunque si muore un sacco più di volte Si aver tolto le bouncers ha rovinato il gioco Non è che ha rovinato, è che ha tolto quella cosa che andava a evitare quelli che ti spaccavano le strutture Quindi se le avevi era meglio Più che abituarsi ad un altro stile di gioco E bisogna, non lo so sinceramente C'è pure il nerf ai materiali che è una merda Non lo so Non lo so Eh? Non vedo un cazzo In verità mi sto divertendo a giocare Perché me ne stanno cambiando di tutti i colori E quindi mi sto fanalizzata Però le pubbliche non mi ha Non lo so, è come se le partite in pubblica avessero perso qualcosa per me Prima mi divertivo molto di più a fare pubblica Devo essere sincero Ehm? Ehm? Lни Ehm? Ehm? Esotteri portati No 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 lo so che non ho colpi medi, dobbiamo andare a prendere, intendo le pubblica cioè non sono stimolato a giocare le pubblica, se vado alle 20 no troppi pochi live è troppo quotidiano, dovresti fare scrim tenendo pure quelle, in solo mi annoiano perché sono estremamente lente, snipe perché le scrim non ci sono, quello è l'unico problema, quindi mi piacerebbe fare due snipe, ma eric non c'ha voglia, quindi gli Carl e Etnix le giocano assieme e quindi io sono ospigale ma simpatico quanto ho un dito nell'ano, fuori dai giochi a a a a a a a a a la doppietta abbiamo qui a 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 Sì Boh, regà, io comunque Cioè, io prima il razzo di questo Non l'ho sentito, eh Regà, io non so che dirvi, cioè Forse è per questo che Sembro stupido a giocare Sì, scrimmish Sì Mi sta mirando il cecchino Quello lì sopra Sì Se me iban a estar lo schi che roba che roba pare di stare lo schirmish pare di stare lo schirmish